O parte fili gaudere. Fratelli, sorelle, pace e bene. Che gioia trovarvi attraverso questi mezzi di comunicazione moderna. Io sono Padre João, sono direttore della Casa di Spiritualità dei Santuari Antoniani a Campo San Piero. Sono dottore in liturgia pastorale e attraverso questo canale vorrei condividere con te un pensiero settimanale o più che settimanale e che si baserà sulla liturgia della settimana in una lettura biblico e spirituale, offrendo un po' l'esperienza di quello che noi facciamo in questa casa di spiritualità. Noi siamo nella seconda settimana della Quaresima e ogni anno il Vangelo di questa domenica è la trasfigurazione del Signore. Però il sguardo che siamo invitati a dare a questo Vangelo non è tanto della festa della trasfigurazione che noi troveremo nel mese di agosto, ma è riflettere su quello che noi celebreremo fra pochi giorni, più di un mese, che è la Pasqua della Risurrezione. Nella prima domenica della Quaresima noi troviamo sempre Gesù nella sua dimensione profondamente umana, come uno di noi, sofferente, nel deserto, tentato. La seconda domenica ci presenta meglio questo Gesù, perché dirà, non è solo quello che condivide la nostra natura, ma è il Signore che, come noi, è invitato a fare un'esperienza di unione con il Signore. Vediamo cosa succede nel Vangelo di Luca, che è l'evangelista di quest'anno. Luca è l'unico evangelista che dirà perché Gesù sale sul monte. Questo monte veramente, nella tradizione biblica, noi non troviamo il suo nome. Sarà un padre della Chiesa, Origene, che dirà che è il Tabor, perché collegherà con la storia dell'Antico Testamento. Individua in quella regione questo monte dal quale si vede bellissimo la valle e lo chiama di Tabor. Ma solo Luca, come vi dicevo, dirà che Gesù sale per pregare. Luca si interessa per questa dimensione di Gesù, il Signore orante. Sale per pregare con 3 apostoli che condivide con Gesù alcuni altri momenti di più intimità, che sono sempre questi 3. Ma lì su quel monte, in questo episodio che è raccontato da tutti gli evangelisti, Luca parla del suo cambiamento di aspetto. Il suo volto è pieno di luce. La esperienza di incontro con il Signore deve cambiare la nostra vita, deve trasformare qualcosa. Non possiamo uscire dall'incontro con il Signore la stessa persona, come succedeva anche con Mosè. Non era così che Mosè, quando parlava con il Signore, aveva il volto pieno di luce? E è giusto questo Mosè e Elia che noi troviamo nel Vangelo. Sono lì con Gesù. Rappresentano l'Antico Testamento. Mosè, a lui si attribuisce l'autoria dei 5 primi libri e Elia è il profeta per eccellenza. E loro parlano con Gesù. Luca dirà, solo lui di nuovo, che parlavano di quale tema? Dell'esodo di Gesù. Qual è la situazione di Gesù in questo momento? È un Gesù che comincia la sua sofferenza. Già la gente, i suoi nemici crescono di numeri, lo vogliono uccidere, già non supportano, non accettano. È finita la gioia iniziale. La comunità apostolica è anche in crisi, Gesù si trova in difficoltà. E lì il tema del dialogo è l'esodo di Gesù. Rappresenta questo episodio la funzione dell'Antico Testamento e la pienezza della rivelazione del Nuovo, perché è l'Antico Testamento, Mosè e Elia, che presenta i Salvatori, appunto che alla fine non ci sono più presenti, è Gesù da solo. Ma noi solo possiamo capire chi è veramente Gesù se noi conosciamo l'Antico Testamento. Gesù non è nato da nulla, ma le realizzazioni e pienezza dell'Antico Testamento, della rivelazione. È interessante la reazione di Pietro.
Noi possiamo criticare Pietro per questo desiderio, ma Pietro è molto trasparente. Quello che lui vuole, lui dice, non nasconde. È anche bello convivere con una persona così, che noi usciamo da un incontro con una persona così, senza dubbio di che cosa voleva questa persona, che cosa pensava. Pietro è trasparente e dirà così, facciamo 3 tende. Non è così tante volte l'esperienza che facciamo quando viviamo qualcosa bella? In questa casa di spiritualità, ma in ogni casa di spiritualità, in ogni luogo bello di un'esperienza con Dio, tante volte io trovo le persone che dicono, ma com'è bello rimanere qua, padre, quasi che volendo fare l'esperienza di Pietro. Ma no, non siamo fatti per rimanere sul Tabor, dobbiamo scendere per la nostra realtà, per quella famiglia con la sua crisi, per la vita della comune, della comunità, per le mie difficoltà, come con gli altri, dobbiamo scendere dalla montagna. Non possiamo rimanere. Abbiamo bisogno di salire la montagna per trovare il Signore, ma dobbiamo anche scendere per la nostra vita normale. C'è un momento curioso del Vangelo che è quando viene la nube con la voce del Padre. La nube è la manifestazione della presenza di Dio. Ti ricordi, fratello, sorella, nell'Antico Testamento la nube attorno all'arca del Signore, che era il segno della presenza del Signore che con la ombra proteggeva, e la voce del Padre presente in conferma. Sostieni questo figlio Gesù sofferente. Gesù entra pienamente con questa dimensione mistica che è anche per gli apostoli un anticipo della resurrezione, una consolazione. Lui entra nella piena coscienza della sua sofferenza, del suo esodo, della sua passione, della sua morte e resurrezione. Alla fine del Vangelo Gesù è da solo, non c'è più Mosè e Elia. Hanno compiuto la loro parte, hanno indicato il Salvatore. Qual è l'importanza di questo Vangelo nel nostro percorso di preparazione per celebrare la Pasqua? Abbiamo trovato Gesù nella sua piena umanità nella prima domenica. Adesso noi troviamo un Gesù non solo nella sua umanità, ma un Gesù che è cosciente del suo esodo. Non possiamo portare fino alla fine del periodo pasquale o nella nostra vita il dubbio della sua umanità e anche della dimensione di questo uomo orante, di questo uomo mistico, che fa un passaggio fondamentale, che è quello di accettare che le sofferenze ci sono nella vita, ma non sono da solo. Il Signore è presente con la consolazione della presenza di Mosè e di Elia, prima, con il volto di Gesù che trasmette questa presenza, è presente soprattutto con il segno della nube e con la voce del Padre. È Lui il Signore Gesù che si fa presente nella nostra storia, ma nella sua vita è presente il suo Padre, il nostro Padre. Che questa domenica sia per tutti noi questo incontro che ci riempia la vita, il nostro volto, la nostra esistenza con la luce, e che noi possiamo nell'ascolto del Figlio prepararci per celebrare bene la Pasqua della Risurrezione e per accogliere il dono della vita del Signore nella nostra esistenza. La preghiera prima della lettura di questa domenica, chiamata Colletta, dice così: O Padre, che ci chiami ad ascoltare il tuo amato Figlio, nutri la nostra fede con la tua parola e purifica gli occhi del nostro spirito, perché possiamo godere la visione della tua gloria. Che noi possiamo godere questa visione. Vi auguro a tutti, a te e ai tuoi, una buona preparazione per la Pasqua della Resurrezione. Pace. O